50, ritarda lunga, destra 2, lunga, no, apri, 40, ritarda destra 6, tieni molto, per sinistra 2, più tieni, ritarda destra 3, chiude, tieni, ritarda sinistra 4, meno, lunga, apri, per sinistra 5, tieni, destra 4, chiude, 40, sinistra 6, lunga bianco, 50, destra 3, tornate sinistro, più 50, rovescio, destra 4, e ritarda sinistra 6, tieni, per occhio destra 4, meno, meno, chiude molto, tieni, ritarda sinistra 3, più per destra 4, meno, tieni bianco, 30, sinistro, tornate destro, birri, 30, sinistra 3, più, più, tieni, per destra 4, meno, per sinistra 4, più, tieni, 30, ritarda destra 4, meno, chiude, tieni, sinistra 4, meno, chiude molto, occhio, 30, destri, ritarda lunga, sinistra 4, chiude, tieni, per destra 3, chiude per sinistra 4, lunga, bianco, 40, destri, tornate sinistro, 30, ritarda poco, destra 5, tieni, per sinistra 4, lunga, tieni, e ritarda destra 4, meno, per subito sinistra 5, tieni, in destra 4, più, lunga, lunga, chiude, 40, occhio, ritarda rovescio, tornate destro in destra 4, meno, 30, poi tu occhio, ritarda lunga, sinistra 3, più, chiude, tieni, in destra 4, più, 30, sinistra 6, apri 30, sinistra 6, 50, ritarda buco, sinistra 5, stringe, 40, visto e, tornate sinistro, bianco, chiude, in destra 5, 50, ritarda lunga, palo, per destra 6, apri, e ritarda lunga, dopo, rotto, destra 4, meno, chiude molto, lunga, 30 destra 6, lunga, 30, sinistro, tieni, ritarda destra 4, no, sinistra 4, più, apri, scivola, per sinistra 3, chiude, 50 destra 6, 70, viri, occhio, tornate destro, leva meno 1 per sinistra 6, due tempi, 40 sinistra 6, apri, 50 ritarda poco, sinistra 4, meno, chiude, spiazzo, 40 destra 6, 40 destri sinistra 5, fini bianco, e destra 4, chiude in sinistra 5, 30, occhio dosso, destra 5, tornate sinistro, leva, sale 40 ritarda rovescio, destra 4, più, in subito sinistra, 4, meno, chiude 30 destra 6, due tempi in sinistra 6, palo, in destra 6, apri, 40 ritarda destra 6, 50 destri, bianco, ritarda sinistra 5, chiude, frena, intonate destro, meno, leva 30 destra 6, per sinistra 6, apri, rovescio, 50 dosso con sinistra 5, in sinistra 6, 30 sinistra 6, apri, 30 ritarda doppio, sinistra 4, in destra 4, meno, chiude, 40 sinistri, ritarda destra 6, tieni molto, e occhio sinistra 3, bianco, chiude e tornate sinistro, scivola, leva, tieni quello che scivola, 30 destra 3, più per sinistra 6, tieni, 40 ritarda poco, destra 5, tieni molto in sinistra 3, più, chiude in destra 4, apri e destra 5, apri, rotto, 70 ritarda sinistra 6, tieni ritarda destra 4, più, chiude 30 sinistri, tieni ritarda destra 4, meno, chiude scivola in sinistra 4, meno 30 destri, sì sinistra 2 in destra 5, apri, 40 destra 6, apri chiude 5, legno, tieni per sinistra 4, meno in destra 5, apri, 50 ritarda poco, vieni destra 3, rotto